Chi ha detto che l'SPF va applicato solo in estate? Io ne cercavo uno per l'inverno, idratante ma non unto, con una texture sottile che non si percepisse sul viso. L'ho trovato! E' lo Hyaluronic Acid Watery Sun Gel di Easton Tree. Questo prodotto ha un SPF 50, è made in Corea ed io l'ho acquistato su Stilvana. La texture è leggerissima, quasi acquosa e viene subito assorbita dalla pelle. Ecco fatto! Nessun white cast ed un finish luminoso che poi si setta e diventa naturale. Questo SPF idrata senza appesantire ed è per questo che si comporta molto molto bene anche sulla mia pelle mista. Non mi fa lucidare nelle ore ed è perfetto sotto il makeup. Che dirvi? Approvato!